Chi è il difensore che ha realizzato più gol nella storia del Genoa? Il giocatore sei tu, Mimo. Sei il difensore più prolifico della storia del Genoa. Hai segnato contro un sacco di squadre. Il mio gol preferito è tu. Sapresti dirmi come inizia l'inno del Genoa? Genoa, Genoa. Grazie, Mimo. Grazie, Pepe.